Io ho lavorato per te come uno schiavo per anni e anni e mai una volta ti ho disubbidito. E in tutto questo tempo tu non hai ucciso per me neanche un capretto perché facessi festa con gli amici. Arriva questo tuo figlio che ha sperperato i tuoi beni con prostitute e peccatori e tu ammazzi per lui il miglior vitello che abbiamo. Ti prego, disse il padre. Ti prego, apri il tuo cuore. Tu sei sempre con me. Tutto quello che posseggo è tuo. Ma è giusto far festa. Tuo fratello era perduto. E l'ho ritrovato. Era morto. E ora vive.